Ciao a tutti ragazzi, oggi faremo delle bellissime stelle di Natale da attaccare all'albero di Natale Allora per fare questo lavoretto ci servono dei rotoli di carta igienica, matita, righello, forbice, scotch e poi della colla o della colla calda Per prima cosa schiacciamo il rotolo di carta igienica e con la forbice tagliamo a pezzetti il nostro rotolo Potete poi questi pezzi di rotolo che avete tagliato colorarli come più vi piace Ad esempio io questi li ho colorati con una tempera glitterata, questi li ho colorati di rosso, questi li ho pitturati con una tempera verde e ho attaccato sopra delle stelline Adesso vi faccio vedere come comporre la stella Allora prendete due petali, mettete dello scotch tra i due petali e iniziate ad incollare Avete visto io sto procedendo ad attaccare i petali e adesso ne ho messi quattro, me ne mancano ancora due che metterò qui Al centro della stella se vedete io ho messo una perlina, potete attaccarla sia con dello scotch o magari anche con la colla calda o con la colla vina Poi prendiamo un torbino, lo inseriamo all'interno di un petalo Facciamo un nodo e questa stella si può tendere al nostro albero di un sale Adesso vi faccio vedere tutte quelle che ho fatto io Ragazzi vi faccio vedere tutte le stelline che ho fatto io L'oro ho fatto questa con i brillantini e una perlina rossa Poi ho fatto questa verde con una perlina in mezzo Questa che è glitterata con una stellina in mezzo è glitterata oro E poi la stella rossa appunto con sempre una stellina in mezzo Potete divertirvi e farle come volete voi Colorando appunto i rotoli di carta e genita come più vi piace Ciao a tutti